Siamo nel 1871 quando Grazia nasce e, se non ricordiamo male, proprio nel 1871 succede qualcosa a Roma, Porta Pia, e diciamo si sta da 10 anni consolidando il Regno d'Italia. Quindi quest'Italia che si sta formando per lei è proprio l'Eldorado, quello che lei spera di poter raggiungere, ma non una gloria personale, familiare, diciamo individuale, è una gloria letteraria che lei spera di raggiungere per raccontare la sua terra. Questo è chiarissimo in tutte le sue lettere che lei inizia a scrivere. Io penso sempre, oggi abbiamo tantissimi modi di comunicare, no? Bene, lei aveva soltanto le lettere e ne ha inondato il mondo della comunicazione. Graziella ha scritto tantissime lettere, ha appena potuto iniziare a, come dire, avere anche la forza, il vigore e anche il coraggio di dire io posso entrare in quel mondo, io posso raggiungere il mio sogno. Ecco qua una parola che ritorna spessissimo nelle sue lettere, il sogno della sua vita. Voi direte, un bel marito? Un marito agiato? Una bella famiglia? Anche quella, certo, perché Grazia non era una zittella, non era neppure una monaca. Grazia era una donna in tutti i sensi e i suoi libri, le sue protagoniste sono proprio forti, sono rosse di passione, ma il sogno suo era quello di aggiungere da sola, come scrive in una lettera famosissima: ho appena compiuto 20 anni, a 30 voglio aver fatto da sola una grande cosa per la mia gente, una grande letteratura sarda. Lei praticamente vive in un mondo in cui una donna che studia, una donna che vuole scrivere è una donna pubblica. E attenzione, perché il termine donna pubblica ha doppio senso, è una donna pubblica, quindi una donna non seria. E questo è purtroppo una delle tante accuse che le vengono proprio gettate addosso e dalle quali difficilmente lei si salverà, se non si rimarrà a Nuoro. Ecco perché poi nel 1900 fortunatamente raggiunge Roma.